Istituita una commissione di esperti da Veneto Strade per indagare sull'incidente che ha isolato la città. Tra le ipotesi, l'indebolimento delle fondazioni del pilone a causa dei cantieri del tram. La situazione è intanto tornata alla normalità, ma per la ripartenza del siluro rosso servirà ancora qualche ora. In mattinata nuovo intervento dei pompieri su un cartello pericolante. Il freddo siberiano è arrivato ed il caos neve a Roma ha avuto effetti pesanti sulle linee ferroviarie a lunga percorrenza dei treni da e per Venezia. Pugni al barista che gli aveva chiesto di pagare il conto arretrato ed una coltellata al figlio intervenuto per difenderlo. Paura in via Cappuccina, Mestre, ricercato un nordafricano. Luigi Brugnaro commissario per completare i lavori del Mose. La proposta arriva da ANCE che denuncia i ritardi nei pagamenti, a rischio centinaia di posti di lavoro. Continua a calare il numero dei morti di infarto ed ictus tra i ricoverati negli ospedali veneti. Il dato emerge dalle valutazioni annuali del Ministero della Salute. Cibo per cani scaduto da oltre un anno. Centinaia di prodotti sequestrati dai carabinieri in un negozio gestito da cinesi nella terraferma veneziana. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. In primo piano ancora l'incidente che si è verificato ieri mattina sul Ponte della Libertà. Una commissione di esperti costituita in mattinata da Veneto Strade indagherà sulla dinamica dell'incidente appunto di ieri mattina, tra le ipotesi quelle di un indebolimento delle fondazioni del pilone crollato a causa dei cantieri del tram. Sentiamo. Chiaramente la causa non può essere il vento. Il vento avrà contribuito, però non è una cosa che può succedere, insomma, che deve succedere per un vento per quanto importante, per quanto forte. Passata l'emergenza, ora la priorità è stabilire la verità sul clamoroso incidente di domenica che ha visto un pilone della segnaletica stradale crollare di traverso al Ponte della Libertà lasciando Venezia isolata per 8 ore. Eventuali responsabilità saranno accertate dall'inchiesta aperta dalla Procura Lagunare. Nel frattempo Veneto Strade, società che gestisce il ponte, ha avviato un'indagine interna. Abbiamo nominato questa mattina una commissione di verifica composta da me, dal dottor Franco, quindi di Veneto Strade, e dal professor Modena, che è ordinario di tecnica delle costruzioni all'Università di Padova, quindi un grosso esperto. La commissione dovrà verificare e capire i motivi per cui è crollato questo portale. Ovviamente la magistratura poi farà quello che deve fare, insomma. Il pilone tranciato si trova ora sotto sequestro giudiziario in un deposito della società che ha potuto effettuare solo un sommario esame visivo. L'impressione è di una debolezza strutturale delle fondazioni, però è un'impressione. La commissione di verifica dovrà verificare se è questa la motivazione e certamente, voglio dire, precedenti non ne avevamo. Una delle ipotesi, al momento lontana dall'essere confermata, è che a indebolire le fondazioni possa essere stato uno dei numerosi cantieri che si sono avvicendati lungo il ponte negli ultimi anni. Poteva essere una tragedia, è stato, solo si fa per dire, un disastro per fortuna sulla viabilità di collegamento tra Venezia e la terraferma, con la città lagunare rimasta isolata per un'intera giornata a causa appunto della caduta del pilone sul Ponte della Libertà. E alle polemiche sulla carenza di vigili urbani per assistere le tante persone rimaste bloccate risponde il Comune. Sentiamo. Venezia isolata per un'intera giornata, una bufera di polemiche ma anche un fortissimo sospiro di sollievo per quella che poteva davvero essere una tragedia. Lo testimoniano i primi messaggi di chi si è trovato ieri mattina a passare sul Ponte della Libertà quando una raffica di vento ha fatto piombare al suolo un pesantissimo pilone della segnaletica stradale, coinvolte entrambe le corsie di marcia più quella del tram, visto che la struttura ha tranciato le linee elettriche. È il caos, ma siamo salvi, scrivono terrorizzati i primi automobilisti che hanno assistito alla scena. Se solo in quel momento fosse passato sotto il pilone numero 70 un veicolo o ancor peggio un bus, si sarebbero contate le vittime. Fortunatamente così non è stato, tuttavia le ripercussioni dell'incidente si sono protratte per tutta la giornata di ieri ma anche oggi per gli utenti del tram. ACTV ha messo a disposizione delle corse di bus sostitutivi. Quella di ieri è stata una domenica di grandi disagi per chi doveva recarsi o lasciare Venezia. Unica via di collegamento rimasta attiva infatti era la ferrovia.
stazioni di Venezia e Mestre prese d'assalto, treni insufficienti nonostante le navette di rinforzo predisposte da Trenitalia e migliaia di persone bloccate. Non sono mancate le polemiche, soprattutto sulla carenza di agenti di polizia locale, informazioni a passeggeri e cittadini bloccati a Piazzale Roma o a Mestre, polemiche che Cafarsetti rinvia al mittente. Considerato la straordinarietà dell'evento, insomma, avanzare questa pretesa mi pare veramente fare polemiche sterili. Riteniamoci invece fortunati che è andato tutto per il meglio, pur in questo evento negativo che insomma, ha compromesso non solo la viabilità ma anche l'intero sistema di spostamento delle varie persone. È ovvio che abbiamo dovuto spostare le forze verso quello che era il luogo in cui è avvenuto l'incidente. Ed un altro crollo dovuto al forte vento si è verificato oggi pomeriggio, poco dopo le 17, è accaduto a Fusina nel parcheggio di Porto Nuovo. Un'antenna della telefonia è stata divelta in un parcheggio, per fortuna senza danni alle persone ma centrando in pieno un'auto, come vediamo nelle foto che sono state postate sulla pagina Facebook di Venezia.com. L'ennesimo incidente, fortunatamente senza feriti, ma che anche in questo caso poteva veramente trasformarsi in una tragedia, si è verificato poco dopo le 17. Naturalmente vi forniremo ulteriori dettagli nel corso di questa edizione del telegiornale. Continuiamo intanto con i problemi che si sono verificati a causa del crollo del pilone di ieri, perché appunto, come avete sentito, il tram è rimasto fermo anche per tutta la giornata di oggi. Sentiamo. Posso dire con tutta serenità che già domani il tram, non so se ce la facciamo in data odierna, quindi il 26 del 2, ma già da domani, il 27 del 2, il tram ripartirà. Ancora poche ore per ripristinare la linea elettrica del tram e dichiarare definitivamente conclusa l'emergenza. I lavori hanno causato qualche inevitabile rallentamento nel corso della giornata, ma la situazione è ora tornata alla normalità. Saremmo potuti ripartire quasi immediatamente, puntualizza l'assessore alla mobilità Renato Boraso, ma come giustamente richiesto dall'Ufficio Speciale Trasporti e Impianti Fissi del Ministero delle Infrastrutture abbiamo dovuto sostituire per precauzione alcuni componenti. Crollando questo pilone si sono tranciati cavi e alcuni tutori di sostegno, i famosi gli sbracci, quelli che tengono il cavo. Ovviamente l'Ustif ci ha chiesto di ripristinare tutto, ovviamente a regola d'arte ma anche con tutori nuovi e evidenti. È in corso il cambio di questi tutori. Un nuovo intervento è stato eseguito in mattinata dai Vigili del Fuoco in Via della Libertà, pochi metri prima dell'imbocco del ponte, per mettere in sicurezza un altro cartello che appariva pericolante. Chi ha lavorato duro in questi momenti di emergenza va ringraziato, invita Boraso, che smentisce categoricamente l'ipotesi avanzata da Veneto Strade che i cantieri del tram degli scorsi anni possano aver indebolito le fondazioni del pilone crollato. La verità, sostiene, è molto più semplice. Questa volta il tram non c'entra nulla, anzi quel pilone che purtroppo è caduto è purtroppo un pilone molto antico che addirittura neanche non interferiva con i lavori del tram, cioè non dava nessuna interferenza con i lavori del tram. Non è stato mai minimamente toccato i lavori del tram, chiaramente è un pilone antichissimo, costruito credo nell'82 da ANAS, e poi ANAS negli anni successivi l'ha trasferito a Veneto Strade, compreso l'obbligo della manutenzione. Ed ora continuiamo con il freddo siberiano ed il caos neve a Roma, che sta provocando pesanti disagi anche agli utenti veneti che si dovevano muovere oggi sui treni a lunga percorrenza, complice la neve che è caduta nella capitale, mandando in crisi il traffico su rotaia appunto dalla stazione di Roma. A Catena si sono via via allungati i ritardi delle Frecce e degli Eurostar. Il numero 8416 con destinazione Venezia Santa Lucia, per esempio, era segnalato in laguna con 282 minuti di ritardo, sarebbe dovuto arrivare a destinazione alle 12:10. Performance ancora peggiore per l'Eurostar delle 12:25, atteso con 345 minuti di ritardo in laguna, e per quello delle 13:25 in ritardo di 319 minuti. Anche l'Eurostar delle 11:35 con partenza da Roma Termini ha totalizzato un ritardo di
di quasi 6 ore. A preoccupare ora è il possibile arrivo del ghiaccio. Per questo motivo l'offerta di servizi ferroviari potrà subire ulteriori modifiche e riduzioni, mentre restano attivi i piani neve e gelo, spiegano da Rete Ferroviaria Italiana e Trenitalia. In particolare Rete Ferroviaria è impegnato con le proprie squadre tecniche su tutto il territorio nazionale per fronteggiare l'emergenza, presidiando i punti nevralgici della rete ed intervenendo anche con l'ausilio delle ditte appaltatrici. Cambiamo ora argomento. Luigi Brugnaro, commissario straordinario per completare i lavori del Mose. La proposta arriva dai costruttori veneziani che lamentano un cronico ritardo dei pagamenti con conseguenze potenzialmente disastrose per oltre 1 migliaio di lavoratori. Sentiamo. Centinaia di posti di lavoro a rischio a causa dei ritardi dei pagamenti per i lavori del Mose. La denuncia è di Ance Venezia, che ha realizzato uno studio sulle aziende in sofferenza per la mancata liquidazione da parte dello Stato di lavori in gran parte già svolti. Sono imprese che fatturano annualmente circa 800 milioni di euro, hanno circa 1000 operai e avanzano un credito al Mose di circa 63 milioni di euro. Voi capite che con una situazione del genere non è che possono andare avanti, ormai ci sono anni che c'è questa difficoltà di avere la liquidità, perché purtroppo le banche ti credono fino a un certo punto. Non si parla solo di grandi aziende, ma di moltissime piccole e medie imprese per le quali la mancata riscossione dei crediti può significare la chiusura. È il caso della ditta del vicepresidente dei costruttori veneziani Renzo Rossi. Noi abbiamo un credito esigibile che supera il 1,5 milioni di euro e sono tra 1 e 2 anni che aspettiamo questi soldi e purtroppo ancora non riusciamo ad incassarli. Una situazione identica a quella di decine di altre imprese che nulla hanno a che vedere con le vicende giudiziarie legate all'opera pubblica. Siamo riusciti a vedere un credito dalle banche per un medio periodo, per cui cerchiamo di pagare un po' alla volta questo prestito, che però non potrà durare troppo perché altrimenti saremo in grave difficoltà. Vista l'indifferenza verso quest'opera che ormai si respira a Roma, propongono i costruttori, forse sarebbe meglio affidarne il completamento a un soggetto interessato come il Comune di Venezia. Sarei dell'idea, visto che è stato provato commissario e non commissario, io visto che è a Venezia darei l'incarico al sindaco di Venezia. Ed ancora cronaca, paura in un bar di Mestre, sentiamo cosa è successo. È entrato in un bar in via Cappuccina a Mestre con un connazionale, poi ha chiesto una bevanda alcolica. Il titolare, un cittadino cinese, ha chiesto all'avventore e cliente abituale di pagare prima le consumazioni fatte nei giorni precedenti, conto che non aveva ancora saldato. L'uomo, di probabili origini nordafricane, ha reagito alla richiesta sferrando un pugno in pieno volto al padre del barista. Ne è nato un diverbio e il barista ha chiesto ai due di uscire immediatamente dal locale. Li ha accompagnati fuori. Tutto è accaduto in un attimo perché l'aggressore poco dopo è rientrato armato di un coltello ed ha sferrato un fendente contro il figlio. Il giovane è stato colpito alla tempia sinistra. Poi, in preda alla furia, ha rovesciato tutte le sedie mettendo a soqquadro il bar. È fuggito facendo perdere le tracce. Le due vittime hanno chiamato le forze dell'ordine. Sul posto si sono precipitati gli agenti del commissariato di Mestre. È scattata la caccia all'aggressore. Padre e figlio sono stati medicati all'ospedale cittadino e subito dimessi con un approgno di 7 e 8 giorni. Si tratta dell'ennesimo episodio di violenza all'interno di un locale del centro cittadino di Mestre. Più volte i commercianti e esercenti avevano chiesto maggiori controlli e cresce la paura a Mestre. Centinaia di confezioni di scatolame e barrette alimentari per animali scadute da 1 anno sono state sequestrate in una rivendita gestita da cinesi dai carabinieri del nucleo natanti di Venezia. I militari lo hanno scoperto durante i controlli svolti nello scorso fine settimana, specie sull'isola del Tronchetto, svolgendo verifiche sul trasporto acqueo di persone e merci e in alcuni centri vendita all'ingrosso e al dettaglio di abbigliamento ed altre categorie merceologiche. Tra le oltre 40 imbarcazioni, un'attrezzata con frigo è stata sottoposta a sequestro penale perché non in regola con le norme poste a salvaguardia della sicurezza della navigazione. I controlli si sono poi estesi tra Mestre e Zelarino in alcuni depositi, negozi e grossisti gestiti da cinesi, dove sono stati sequestrati migliaia di capi d'abbigliamento, cosmetici, accessori vari per la casa, tutti non in regola. Tra gli scaffali c'erano anche centinaia di scatolette e barrette alimentari
per animali con la data di scadenza sorpassata da quasi un anno. Una relazione delle operazioni è stata inviata alla Procura di Venezia e all'autorità amministrativa competente. Ci fermiamo ora per la pubblicità. Linea alla regia. A tra poco. E rieccoci in studio con l'edizione veneziana dei nostri TG. Parliamo ora di sanità con la proposta del governatore Zaia per quanto riguarda i medici in libera professione, proposta avanzata dopo la vicenda dei dottori accusati di non avere timbrato il cartellino. Sentiamo. Il centro unico per le prenotazioni, il CUP, definisce già quante sono le ore dedicate alla libera professione e già da lì le scala dall'orario di servizio del medico. Quindi abbiamo finita sta storia di andare a timbrare, stimbrare e quant'altro. Stabilire già all'atto della prenotazione al CUP le ore per la prestazione in regime intramenia, calcolando così il tempo da scalare dall'orario di servizio del medico in regime pubblico, all'indomani della vicenda dei 110 medici dell'azienda ospedaliera di Padova accusati di aver dimenticato di timbrare il cartellino per tracciare l'orario della libera professione. Dalla Regione arriva una proposta che intende risolvere una volta per tutte l'annoso problema della distinzione del lavoro medico svolto all'interno del Servizio Sanitario Nazionale Pubblico e l'attività privata. Spero che le associazioni sindacali e le rappresentanze dei medici accettino questa soluzione e spero che si riesca ad arrivare alla fine, perché abbiamo altro di cui occuparci piuttosto che stare lì a controllare i cartellini. Per Zaia quella veneta comunque è e rimane un'eccellenza a livello internazionale che non può e non deve essere messa in discussione. I medici sono artefici di 80 milioni di prestazioni sanitarie all'anno in Veneto assieme a tutti i loro collaboratori. Se poi c'è una mela marcia, è la mela marcia, non è tutto il cesto di mele marce. E restiamo nel campo della sanità perché continua a calare il numero dei morti di infarto e di ictus tra i ricoverati nella sanità veneta. Il dato emerge dalle valutazioni annuali del Ministero della Salute. Resta ai vertici nazionali la sanità veneta, secondo le valutazioni di Agenas, agenzia del Ministero della Salute che monitora la qualità del servizio attraverso diversi indicatori. I parti cesarei sono nella nostra regione il 17% contro il 23% della media nazionale. La mortalità a 30 giorni dal ricovero per infarto è scesa negli ultimi 6 anni, dal 12,2% al 9,3%, quella per gli ictus dal 10,6% al 9,2%. Oltre il 16% delle operazioni per tumore al polmone riguarda pazienti che vengono da fuori regione, segno che molti preferiscono venire in Veneto a curarsi. Oggi possiamo dire che da un punto di vista degli esiti non abbiamo punti di debolezza, cioè da noi le cure esitano bene, esitano con la guarigione o esitano con basse percentuali di complicazioni. Restano alcuni aspetti da migliorare nell'ambito dei volumi di attività, ovvero il numero di interventi eseguiti per ogni reparto. Questo ormai è assodato dalla letteratura internazionale. Se tu lavori molto, se tu fai molti interventi di quel tipo, diventi più esperto, sbagli di meno. È necessario quindi continuare la riorganizzazione avviata dalla Regione per concentrare in alcuni ospedali interventi delicati come quelli di chirurgia oncologica e chirurgia protesica, al momento ancora troppo disseminati tra le diverse strutture. Su questo i direttori generali stanno facendo un lavoro all'interno delle loro ULS ed è stato molto utile l'accorpamento delle ULS e la riforma che abbiamo fatto. E poi alcune cose devono essere fatte a livello di Consiglio regionale, cioè con la programmazione del nuovo piano sanitario e delle nuove schede. L'ARPAV ha citato davanti alla Corte dei Conti per danno d'immagine un dipendente della sede di San Donà di Piave su cui fu avviato un procedimento disciplinare e un'indagine penale con licenziamento per avere falsificato gli orari di entrata e uscita dal lavoro. L'ex dipendente aveva impugnato il licenziamento davanti al Tribunale Civile di Venezia che il 18 dicembre scorso ha rigettato il ricorso rendendo il licenziamento inoppugnabile. L'ex dipendente che ha patteggiato la pena ed ha già corrisposto all'ARPAV il risarcimento del danno patrimoniale verrà citato per danno d'immagine, danno che verrà quantificato dalla Corte dei Conti durante l'udienza prevista il 12 di aprile prossimo.
Ed ora la politica, a meno di una settimana dal voto, continuiamo la nostra carrellata sulle forze politiche ed i loro candidati. Questa sera spazio al Partito del Valore Umano. Il Partito del Valore Umano è un partito che nasce peraltro 2 mesi fa qua in Veneto, a Scorzè, e mette al centro l'uomo, quello che è il valore dell'uomo, quindi il suo talento, i suoi principi, la sua capacità di essere numero uno eccellenza. Sorto in Veneto e presente in tutta Italia, il neonato Partito del Valore Umano si propone di rimettere la persona al centro nell'epoca dell'automazione e della tecnica. Per far ciò, sostiene il candidato al Senato Arnaldo Uccella, non si può prescindere dal sistema economico-finanziario. Per questo abbiamo pensato di creare una moneta complementare che funzioni come un titolo di credito per il talento. Grazie a quello che è il Trattato di Lisbona, articolo 128 A e B, noi possiamo emettere una moneta a credito, potenzialmente chiamata Stato moneta, tanto per essere chiaro, che ci permetterà di creare un reddito di dignità pari a 1.500 euro al mese, che genera quindi nell'ambito di microeconomia un progetto di sviluppo sociale. Io, creando servizi e dando la possibilità di acquistare o di mettere tutti sullo stesso livello, e qui quindi il valore umano della persona, tutti partono da una stessa possibilità, da una stessa capacità di potersi sviluppare. Soltanto la sovranità politica e monetaria, sostengono i militanti della nuova formazione politica, può consentire di abbattere le povertà e le disuguaglianze sociali, assicurando un medesimo punto di partenza ai cittadini affinché si possa far emergere il talento di tutti. Ma non parliamo di uscire dall'euro, la soluzione è una moneta parallela consentita dai trattati internazionali. Quindi se sono un bravo pittore, io magari partendo da 18 anni con questo contributo, io posso comprare la tela, aprire una pinacoteca, fare le mie opere e poi il valore, la mia capacità di essere eccellenza viene premiato. Questo genera lavoro, più lavoro vuol dire più contribuenti, più introiti per lo Stato. Uno sguardo alla nostra programmazione, subito dopo i TG torna 20:10, ancora la politica in primo piano, e poi come ogni lunedì torna Ring alle 21:15, Vangelo, profughi e fascismi, il titolo di questa sera, ospiti in studio Marco Nardin del Movimento 5 Stelle, Fausto Pozzobon di Liberi e Uguali, Pierpaolo Baretta del PD, Giacomo Vendrame della CGIL, da Venezia Renato Brunetta di Forza Italia, e poi in collegamento da Trieste Massimiliano Fedriga della Lega, Roberto Di Piazza, sindaco di Trieste. Appuntamento quindi come sempre alle 21:15 ed è tutto. In chiusura come sempre le nostre previsioni del tempo, il meteo. Arrivederci. Sarà una giornata all'insegna di un cielo molto nuvoloso sulle nostre regioni, tuttavia senza piogge. Vediamo insieme il dettaglio di martedì 27 febbraio. Sul Veneto cielo coperto sui settori centro-settentrionali della nostra regione, qualche spazio soleggiato invece altrove. Col passare delle ore si copre un po' ovunque, ma sempre senza fenomeni degni di nota. Vediamo anche le temperature, le minime risulteranno sotto zero tra -7 e -3 gradi, valori massimi invece compresi tra -1 e 1 grado. Spostiamoci ora a vedere che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Giornata piuttosto grigia con il cielo che risulterà spesso coperto un po' ovunque ma senza altre conseguenze. Temperature minime molto fredde tra -6 e -4 gradi, valori massimi compresi tra -1 e 0 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Cielo coperto un po' su tutti i settori della nostra regione ma senza fenomeni degni di nota. Le temperature minime risulteranno essere gelide, comprese tra -7 e -3 gradi, massime che invece non andranno oltre a 1 grado. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento.